che sarà letta da Luisa, la buora che nasse. La poesia di Maria descrive con termini autentici momenti difficili della vita in mare dei pescatori. La forte buora, l'alta marea sevente, lo sconvolgimento del tempo annunciato da gabbiani irrequieti e stridenti fanno affondare la Batellina irrimediabilmente. Sentiamo la poesia di Maria. La buora che nasse di Maria Varagnolo. E il pescatore la testa si infasse quando l'acqua segne da sevente. E il tempo limere, la buora si impisse, in cielo i nuli imballonai che lispie. I bagoga segna il tempo, sigando co fa cantolì fantolini spasemai, revoltonessi dei tempi. L'acqua segni oro alla riva, greve la giornata, e il vento spense, se sente un fiscio, un lamento. In laguna i battei scriche, i giogole, e in tavanà dal vento la batellina in giottia a rimoccia la sa trovare. E il paron con le lagrime in ti occhi la guardà la sua barchetta affondà, ma no desmentegà. E io pensavo, barca affondà, no che pissessola. Di Luisa. Sì, tante parole strane. I bagoga sarebbero i gabbiani, il sevente, l'alta marea, il tempo limige, la piovigina, che lispie annunciano pioggia, scricche scricchiolano. Aremoccia vuol dire adagiata in fondo alla laguna. Ecco le parole più difficili. Continuiamo adesso con la musica. A me piace sentire le campane al mattino che cominciano da San Giacomo, poi i Salesiani, poi il Duomo, ma sappiamo bene che le campane non sono tirate a corda come una volta. Infatti ora ascolteremo, parlo così perché ascolteremo il canto e il campanaro. Il campanaro è certamente uno dei mestieri che verrà presto dimenticato a causa della meccanizzazione. Dice il testo della canzone che l'ora mattutina, il freddo, la neve, la distanza non impedivano al sacrestano di adempiere le sue funzioni: predisporre la chiesa ad accogliere i fedeli, suonare le campane, rispondere messa e altre cose. Dopo 30 anni di duro lavoro, il sacrestano è scosso dalla voglia di abbandonare l'incarico, ma la tentazione presto vinta se pensa al buon vino che può continuare a bere tra una funzione e l'altra. È il campanaro.
poesia di Ambra apprezziamo il dialetto di Cavarzere, che sarà letto da Cinzia, che pure possiede il dialetto cavarzerano. La campagna attorno al fiume Adigetto e il fiume stesso sono avvolti in una nebbiolina fumarea quasi magica, benefica perché feconda i campi, il lavoro agreste e i sentimenti di chi ama il proprio ambiente. Sentiamo Cinzia, che interpreta la poesia di Ambra Guzzon. Fumarea bianca, appeo dell'acqua, come un regalo, sgrano gli occhi sulla desetto, de sora che il letto rovesso de vita, una nebbioina, parveo de una fata, e a coa di un vestito, oppure un merletto, chissà se i pesci o estee e agaffato. Fatto sta che chi ha fumarea bianca in qua e in là e a me quieta e a me imaga. Me par di stare sui piedi una maga che spande agreme buone sui campi e mi rinvegno sugli ossi stanchi, strachi de notte de luna e lavoro. Mi dico, so matta, e magari è vero, ma so dismissià su un divin mistero che se fa e se desfa in quel vapor trasparente che a fumarea che mi riporta a casa, fuori dal mondo, drento un altro pigrando, che pare un respiro dopo del pianto, che pare niente, e invece me incanto. Grazie. Torniamo al dialetto chioggiotto. Stefania ci tiene in suspense mentre sciorina i suoi versi in dialetto. C'è qualcosa che le è caro, che la affascina, che cerca appena può, un susseguirsi di stati d'animo. Sentiamo. La sena malatia, se più forte di me, quando lo vedo, lo cerco, perché in tel profondo a me manche. Quando lo vedo, vago in estasi, e me se versa il cuore, sentendomi parte del suo tutto, senza che niente e lo voglia avere. Con lo vardo, traversarlo in punta dei piedi vorave, per camminarghe sora con tanta dolcezza, senza sprofondare. E non potendolo fare, me contento di guardare sta azzurra vastità che ancora de pimera serena, pensando che vivere non podarave lontan dal mio meraviglioso mare. Ecco, il nostro mare di pioggia di sottomarina. Sonia Nordio, 1924, La foto de Fameggia. Una data e una foto ingiallita. Sonia applica il suo dialetto chioggiotto a sentimenti di commozione. Pensa alle care persone di famiglia, tutti vestiti da festa e composti davanti ad una un tempo rara foto. Ecco così. Un'emozione che la lascia senza favela. Buonasera a tutti e a tutte. 1924, la foto de Fameggia. Una foto capita in telemà un dì de piova, un poco scoloria e dal tempo in salia, ma così bella che la me pareva un quadro. Tutti cinque in fila, pare, mare e fioi. I guardava l'obiettivo, coi vestiti della festa e gli occhi spiritai e le bocche strette, strette. De sicuro
un poco tristi. E pioveva sopra i coppi e le finestre. Mi cercavo in te la mente una frase, qualche voce, per potermi avvicinare a chi visi e cercare di parlare, ma su sta senza favela, 2 lacrime ho versato e la foto sa bagnà. Grazie. La poesia di Cinzia Pavanato ci riporta a Cavarsere ad una tradizione che ogni anno si rinnovava. Il ricordo della scena familiare è rimasto impresso nella sua sensibilità di bambina. È esplicito il messaggio di Cinzia, perplessa sulla presunta superiore importanza degli auguri portati esclusivamente dai maschi. Sentiamo la sua esperienza di Capodanno di quando era piccola. Buon anno, salute e guadagno. Tanti auguri ai figli maschi. Una volta si diceva ai sposini de cerimonia freschi, perché nella testa di tutti, signori e poareti, era forte la convinzione che il maschio sia davvero meglio della femmina. Per esempio, augurare buon principio d'anno ai parenti tutti e agli amici picari doveva essere per primo proprio il capofamiglia, che era anche fioi e tosi volonterosi che a gara faceva di andare per le case col giasso e a brina, buon'ora che a mattina, a fare gli auguri de buon anno per ciaparsi doschei. Mi ero putina, ma mi ricordo bene che mio papà volentieri veniva giù dal letto per versare a porta al primo che ancora scuro e suonava il campaneo. Così e si presentava in la sua camisa da notte al puteo che con gli occhi spancà e attaccava a recitare: Paron de casa, buon dì, buon anno, salute e guadagno, che il Signore e la Madonna vi accompagna anche a sto anno. Compiaciuto e soddisfatto per l'augurio, mio papà ringraziava e proprio de gusto la mancetta preparà e che slongava. Grazie. Un'altra poesia della nostra amica Maria Baragnolo che sarà letta da Katie Buseghin. Dalla Liliana, scusate. Maria amava molto la poesia drammatizzata. Qui vediamo la scenetta della preparazione della polenta gialla. La ricetta è condotta con competenza, quasi un rito quotidiano, e la polenta viene presentata in tutta la sua maestosità come prelibatezza per essere mangiata con l'arenga a scotadeo. Allora piatto povero, ora è il mezzo boccon dei baccari. Sentiamo Liliana. La polenta sala. Che ho Giovannina, non ti vedi sul cardiriolo, le acqua boge. Tira fuori della crenza la farina zabramata e metti un pugno di sale e mescola per darghe una stempenà che noi a fa simonari. Ma non ti senti l'odore de brustolin che va su e su per il camin? Nel cardiriolo dalle bronze nere in pegolao si distacca il brustolin della polenta. L'odore si sente fin camera di là, pronta sul tagero per essere rebaltà. Tira su la caena, na fumarea. Sul foghero col carton, daghe una sventolà, pronta sulla bronza, na pampà, per la ringa scotadeo essere magnà. E la polenta sala con l'asse de filo a fette tagià. E il baccaro e il meggio boccon
polente renghe le vien divorà. Chioggia è molto legata alla pesca. La pesca. Basta vedere i pescherecci che riposano sul canale San Domenico. La pesca è un breve ma significativo canto che esprime il coraggio del pescatore e il suo modo fiero di affrontare il suo duro lavoro, denso di pericoli ma pieno di soddisfazioni. La gioiosa linea melodica del canto è stata registrata nel 1978 a Chioggia dalla voce di un anziano corista. Ascoltiamo La pesca.